Dumble, row. Posizionatevi con un ginocchio ed una mano, sulla panca. La mano che impugna il manubrio, è in linea retta con la spalla. Non curvate eccessivamente il busto. Contraendo il muscolo dorsale, sollevate il manubrio fino a portarlo in parallelo con il vostro fianco. Rimanete per una frazione di secondo in questa posizione, e successivamente riportate lentamente il manubrio in posizione verticale rispetto alla spalla. Grazie.